Oh, the time has come for my dream to be here There will not be, just the side I'm trying Yes, I'm wrong, cause you're... Benvenuti per trovi sul canale, io sono Vivi e oggi sono un po' Beyoncé Ho tirato fuori la Beyoncé che è in me, nel mio massimo possibile Perché non si può mai essere Beyoncé Più di tutti E che lo sia giusto dirlo Comunque a parte questo, oggi quindi mi sono truccata in questo modo Imitando uno stile di mio insegno, una foto particolare che vi ho messo nella copertina E vi rimetto qui E io spero che questo video vi possa piacere Se vi piace questo tipo di contenuti, continuate a seguirmi, iscrivetevi al canale Attivando la campanella per non pervi nessuno dei miei ultimi video E niente, poi a fine video o dove vi fermate col video se vi è piaciuto Se mi lasciate un like mi farebbe molto piacere Mi aiuterebbe molto a far vedere questo video Per via dell'algoritmo di Youtube che funziona così Quindi se vi fa piacere sostenermi anche senza commentare Se non vi va, un like sarebbe molto molto gradito Mi farebbe davvero tanto piacere, mi aiuterebbe tanto È una piccola cosa che però aiuta davvero tanto A parte questo io non mi perdo ancora in chiacchiere Vi lascio al tutorial A parte questo io non mi perdo ancora in chiacchiere Oh, the time has come for my dream to be heard I believe that you, you don't know what I'm feeling I'm more than what you made of me I found a voice you gave to me But now I'm gonna find my own And you should understand There was someone here inside Someone that thought had died So long ago Oh, I'm scared Oh, I'm screamed out And my dream to be heard There will not be For the sudden turn Into your own Oh, cause you won't Listen Listen I am alone I am alone And across the world I'm not in home In my own home And I try to try To say what's on my mind And you shouldn't know Oh, now I don't believe in you You don't know what I'm feeling I'm more than what you made of me I found a voice you think you gave to me But now I'm gonna find I know what I belong But I'll be moving on If you don't If you want Listen To the song here in my heart A melody A melody A star But I will complete Oh, now I don't believe in you You don't know what I'm feeling I'm more than what you made of me I found a voice you think you gave to me But now I'm gonna find My own My own Applico Applico Not to self nella piega E poi vado Ad applicare Il bronzer Di Wet n Wild Applico Sin L'illuminante liquido Sulla palpebra Applico Morro Sul lato esterno Intensifico Intensifico La piega con Coco e Seed E Recreo anche una linea di eyeliner sfumata Applico l'eyeliner di House Laboratories E poi andrò a sfumarlo Per renderlo più omogeneo Applico Super Moon nella parte centrale dell'occhio Applico il mascara di Rimmel E poi i ciuffetti di ciglia finte di Morphe E applico il brow pot in matitone di Rimmel Applico il flow and fill beauty primer di Pixi Su tutto il viso Poi applico il mati finally keep convention di Kobo Sia sul viso sia sul collo del coltè Per il bronzing adesso ho dato ad applicare tre prodotti per rendere l'effetto naturale Innanzitutto parto con un fondotinta di Bioderma in Nude Touch In una colorazione Golden Peach E poi applico il colore più scuro della Naked Shape Shifter E poi sempre il contouring di Wet n'un Applico il bronzer luminoso di Fish and Formulas Alargan E poi applico il Merid Humanizer Fumandolo col pennello che ho utilizzato per il bronzing Applico il correttore di Mesauda E lo vado poi a sfumare Applico il Beauty Girl di Molac Applico poi Driver e sfumo in due colori insieme E poi applico il Dewy Glaze di Flormar Per dare l'effetto più lucido e glossato alle labbra E poi applico il tuo correttore di compliments E poi applico il tuo correttore di nuovo E poi applico il tuo correttore di uso e poi applico il mio correttore di aftr molto simile per un'altra artista che è Jennifer Lopez, ma non ho girato un singh baby perché era l'anno scorso quando ancora non avevo questo tipo di video sul canale e questi invece sono gli orecchini fatti tra date e orecchini perché non ho più orecchini così vistosi, li avevo una volta ma non li ho più perché non mi ci trovo più invece questa coda è merito della mia barbissima mamma ed è una pettinatura che credo rifarò spesso anche perché adesso ho la lunghezza per poterla fare a parte queste piccole considerazioni praticamente inutili io vi saluto e ci vediamo al prossimo video, ciao!